La parola di oggi è pletorico. Questo aggettivo e il sostantivo pletora derivano dalle parole greche pletorikos e pletora, entrambe derivate dal verbo pleto, che vuol dire essere pieno. Pletorico quindi genericamente significa pieno, sovrabbondante, eccessivo, e pletora vuol dire pienezza, sovrabbondanza. I termini erano usati una volta nella terminologia medica per indicare una condizione dell'organismo caratterizzata da una generica sovrabbondanza della massa del sangue circolante o da un aumento del numero dei globuli rossi, o per estensione dalla presenza nel sangue di un'eccessiva quantità di metaboliti. La medicina di oggi ha abbandonato tali generiche espressioni, sostituendole con più precise definizioni, quasi tutte con i prefissi iper, che indica sovrabbondanza, o poli, che vuol dire molti, quindi ipervolemia, ipercolesterolemia, policitemia, eccetera. Oggi i termini pletorico e pletora sono usati in modo figurato per indicare qualcosa di sovrabbondante, di eccessivo, lungo, prolisso, di più numeroso di quanto sarebbe utile o necessario. Sentiamo spesso dire una quantità pletorica, un discorso pletorico, una burocrazia pletorica, una pletora di funzionari, una pletora di leggi, scuole e classi pletoriche, discorsi e scritti pletorici e perfino mercato pletorico, che cioè ha sovrabbondanza di merci. Molto utilizzato è anche l'avverbio pletoricamente, che vuol dire in modo pletorico, in frasi quali, per esempio, aule pletoricamente affollate, banalità ripetute pletoricamente. Queste parole danno spesso una vena ironica al discorso, come quando ad esempio si dice: al comune servono una pletora di scartoffie per fare qualunque cosa.